Ciao a tutti bambini, eccoci alla presentazione di altri suoni difficili, questa volta sci e sce. Ho scelto il colore arancione per sci e poi vedrete il colore azzurro per sce. Ho messo in ogni diapositiva, in ogni foglio, una parolina con il suo disegno relativo. Le prime 4 vedrete che avranno il suono all'inizio della parola e le ultime 2 avranno il suono contenuto all'interno. Quindi attentissimi mentre guardate l'immagine e mentre sentite che io la leggo, osservate benissimo la posizione delle lettere e i suoni che io pronuncio. Questo è lo sciatore. Il suono sci è contenuto all'inizio della parola. Poi c'è la scintilla e di nuovo è il suono sci all'inizio della parola. Ecco che arriva lo sciroppo che ci serve per curarci a volte, farci passare magari la tosse ed è un'altra parola che inizia con sci e la simpatica scimmia. Ed ora è il turno delle 2 paroline che hanno il suono difficile sci all'interno. Vedete la piscina e il cuscino. Ed ora passiamo invece al suono sce. Vedete che, come dicevo prima, l'ho colorato di azzurro. Il primo disegno rappresenta uno scettro. Uno scettro potrebbe essere di un re o di un mago. Poi vi ho messo un'azione, un verbo che è scendere, un simpatico sceriffo che vedete a volte nei cartoni animati e un altro simpatico sceicco. Ed ora le 2 paroline che invece contengono il suono sce. La discesa, e ho scelto un cartello stradale con la macchina che scende da una discesa ripidissima, un pesce ed eccoci infine alla filastrocca di scisce. Ve la leggo. Dal suo sacco trova robe, tira fuori 100 cose, un cuscino, un pesciolino, un ruscello scioccherello, una sciabola affilata, una scimmia imbellettata, una biscia lunga e liscia che nel prato calma striscia, lo sceriffo col cavallo ed un perfido sciacallo, tanti sci e uno sciatore ed infine un ascensore. Trovarobe ha trovato tantissime cose nel suo sacco e alcune delle paroline sono le stesse che avevamo messo noi all'inizio. Allora bambini, di questa nuova lezione io vorrei che sul quaderno faceste quello che vi spiego adesso. Nella prima pagina libera scriverete come titolo in alto sci e copierete ordinatamente le 6 paroline che io in queste diapositive vi ho scritto. Nello spazio rimanente della pagina, poi, farete il disegno della parolina che preferite. Nella seconda pagina libera, quindi nella pagina successiva, farete la stessa cosa con il suono sce. Quindi in alto nella pagina metterete il titoletto sce usando sempre i colori che avete visto in questa lezione, quindi l'azzurro per sce e l'arancione per sci. Sotto al titolo ordinatamente copierete le paroline che avete visto e ascoltato e poi sotto di nuovo nello spazio libero ne farete il disegno.
La filastrocca di Scisce la copierete nella terza pagina libera, quindi dopo sci e dopo sce copierete infine la filastrocca di Scisce. Potrete scriverla tutta con la matita grigia e poi infine cerchiare i suoni di azzurro e di arancio. Spero di essere stata chiara e vi aspetto lunedì con maestra Angela. Ciao bambini, ciao ciao.